buongiorno amici miei oggi calcata percorso da 23 chilometri e tra pedalato e in dura bel discesione basso lato vediamo un po come ci si diverte andiamo avanti giriamo divertimo si a guida ovviamente su calcata è sempre adesso però c'è un pezzo che è nuovo e dobbiamo che chiuso ormai sono nato di questo nuovo pezzo dobbiamo tutt'ora tutto si registra che chiudi è lui che ha detto aiuti e sergio pezzo nuovo grazie a sergio andiamo non ti mangiare a pagare più però ti assicuro che è leggero non ti mangiare a pagare più Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ufff... Questo è un cavo elettrico. Uff... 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 Uff. Passa sinistra... passo a destra e finita la discesa posso guarda l'esercizio carlo carlo tagliate con la discesa per me te vede va a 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 dire buongiorno buongiorno attento che vai a questa tappa a vista non viene qua qui devo fare una foto dai andiamo a scendere qua dobbiamo salire dobbiamo salire si si fa il spettacolo però a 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 tappo tappo devo passare a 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 bella chi c'è dietro chi c'è dietro chi c'è dietro oh qua a caro peppe e caro matteo quando ci eravate vi divertivate wow bello bello chi c'è dietro carlo o k non guarda mai sotto la ruota tua guarda prima a distanza ok ah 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 oh ah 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 Oh è finito sul masso a sinistra sul masso a sinistra franceschino si ferma sono sicuro guarda pensa a guidare a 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